perché non ti accoppo, madruga? Mica io, un altro dovete far fuori. Oh, per la mia candela verde non capisco niente. Via, ma siete contento del vostro stato? Merda, e perché non dovrei essere? Capitano dei dragoni, ufficiale di fiducia di re Venceslao, insignità dell'ordine dell'Aquila Rossa di Polonia. La danno a tutti. Direttore del teatro di corte di Thorn. Ancora per poco. Ex re di Aragona. Accidenti! E dopo essere stato re d'Aragona vi accontentate di far sfilare una cinquantina di staffieri armati di tagliacavoli, mentre potreste mettere sulla vostra zucca, al posto di quella d'Aragona, la corona di Polonia. Madre Ubu, continua a non capire quello che dici. Ma sei talmente stupido. Ma poi il re Venceslao ci sta come un papa sul trono di Polonia. E inoltre ha un esercito di figli, nipoti, discendenti. Che dovrei fare? Chi ti impedisce di massacrare tutta la famiglia e di prendere il loro posto? Ah, madre Ubu, tu mi offendi e finirai per lasciarci le cuoia. Se io ci lascio le cuoia, chi aggiusterà il fondo delle tue brache? Beh, questo è vero. Ma dopo tutto io ho un culo come chiunque altro. Al tuo posto quel culo vorrei piazzarlo sul trono. Ma potresti aumentare enormemente le tue ricchezze. Mangiare salciccia quasi tutti i giorni. Andare per le strade in carrozza. Beh, se fossi re, ecco, mi farei fabbricare un grande cappello di ferro. Ma certo! Come quello che avevo in Aragona. Sì. E che quei farabutti di spagnoli mi hanno spudoratamente fregato. Potresti anche procurarti un parapioggia, una gran palandrana lunga fino ai piedi. Mi tenta, accidenti di merda ed accidenti. Beh, se una volta o l'altra incontro Venceslao a un angolo del bosco, sì, ti faccio passare un gran brutto quarto d'ora. Bravissimo padre Ubu, eccoti finalmente diventato un vero uomo. No. Capitano dei dragoni, massacrare il re di Polonia piuttosto la morte. Merda, allora resterai spiantato come un sorcio. Preferisco essere spiantato come un magro, bravo sorcio piuttosto che ricco come un cattivo gattaccio. Il cappello di ferro, il parapioggia, la gran palandrana. E con ciò, madre Ubu? Merda, stenta a mollare. Ma merda, penso d'averlo scosso. Grazie a Dio e grazie a te, forse fra 8 giorni sarò regina di Polonia! Oh, ma tardano i nostri invitati! Sì, per la mia candela verde, io sto crepando dalla fame.